Nome, Nino Cognome, Foti Soprannome, The Artist Scuola, Loretto Sud Signori e signori, ecco a voi Nino Foti, l'artista Nino Foti, il più giovane giocatore della scuola confederata inizia a giocare a subbutio alla tenera età di 13 anni sotto la regia di Roberto Caccamo che lo vuole fare esordire a tutti i costi ad un Major nel lontano 1990 Il suo esordio nel terzo torneo dell'amicizia non passerà certo alla storia come una delle sue migliori partecipazioni ad un Major Sin da subito infatti vuole mettersi in mostra però così facendo dimostra più che altro i suoi limiti in fase difensiva Tra il 1990 e il 1994 partecipa a due Major e a due Minor dove in tutto raccoglie solo un misero punto contro l'atleta unionista del quartiere Scopeliti Michele Favano al torneo Vecchie Glorie del 1993 Dopo ben 22 anni ritorno al San Nicola nella terza edizione della Robredo Cup dove ottiene un brillante risultato d'occhiali contro il capitano della frantigia Loretto Centro L'ultima performance dell'atleta suddista è stata alquanto discreta se si tiene conto del pareggio a reti violate contenuto contro l'attuale quinta corsa del circuito Fabio Gunnari nel recente Players Championship Per Nino Foti sarà questa la quinta apparizione ad ormai not troppi nella storia delle partiglie Se riuscirà a proporsi anche in avanti con la stessa tenacia come lo è tra i vari avremo un Nino che può rappresentare un pericolo per i grandi